Voi due scendete. Conduce dritto al fiume. Va prima tu. Non c'è tempo per discutere, Bill. Qualcuno ce la farebbe uscire in tempo e qualcun altro no. Meglio qualcuno che nessuno! Va prima tu. Mike, scendi nel buco. Troppi ratti, boss. Del! Ho paura del buio. Sì, eh? George, diglielo tu. Mi dispiace, boss. Armi! Che sciocchi bastardi. decisi a morire. Cazzo! Al mio comando! No! All right. No policía! No policía! No! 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 Grazie per la visione!